La parola di vita di questo marzo 2024 è tratta dal Salmo 51 ed è un'accorata invocazione a Dio. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. La frase della scrittura che ci viene proposta in questo tempo quaresimale fa parte del Salmo 51, laddove, al versetto 12, troviamo la struggente ed umile invocazione: crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Il testo che la contiene è noto col nome di Miserere. In esso lo sguardo dell'autore inizia con l'esplorare i nascondigli dell'anima umana per cogliervi le fibre più profonde, quelle della nostra completa inadeguatezza nei confronti di Dio e al contempo dell'insaziabile anelito alla piena comunione con colui dal quale procede ogni grazia e misericordia. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Il Salmo prende spunto da un episodio ben noto della vita di Davide. Egli, chiamato da Dio a prendersi cura del popolo di Israele e a guidarlo sui cammini dell'obbedienza all'alleanza, trasgredisce la propria missione. Dopo aver commesso adulterio con Betsabea, ne fa uccidere in battaglia il marito, Uria l'Ittita, ufficiale del suo esercito. Il profeta Nathan gli svela la gravità della sua colpa e lo aiuta a riconoscerla. È il momento della confessione del proprio peccato e della riconciliazione con Dio. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Il salmista mette sulla bocca del re invocazioni molto forti, ma che sgorgono dal suo profondo pentimento e dalla totale fiducia nel perdono divino. Cancella, lavami, purificami. In particolare nel versetto che ci interessa usa il verbo crea, a indicare che la completa liberazione dalle fragilità dell'uomo è possibile unicamente a Dio. È la consapevolezza che solo Lui può farci creature nuove dal cuore puro, ricolmandoci del suo spirito vivificante, donandoci la vera gioia e trasformando radicalmente il nostro rapporto con Dio, lo spirito saldo, e con gli altri esseri viventi, con la natura e il cosmo. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Come mettere in pratica questa parola di vita? Il primo passo sarà quello di riconoscerci peccatori e bisognosi del perdono di Dio, in un atteggiamento di illimitata fiducia nei Suoi confronti. Può accadere che i nostri ripetuti errori ci scoraggino, ci chiudino in noi stessi. Occorre allora lasciare socchiusa, almeno un po', la porta del nostro cuore. Scrive Chiara Lubick nei primi anni 40 a qualcuno che si sentiva incapace di andare oltre le proprie miserie. Occorre levarsi dall'anima ogni altro pensiero e credere che Gesù è attirato a noi dall'esposizione umile, confidente ed amorosa dei nostri peccati. Noi per noi null'altro abbiamo e facciamo che miserie. Lui per lui, a riguardo nostro, non ha che una sola qualità, la misericordia. L'anima nostra si può unire a Lui soltanto offrendogli in dono, come unico dono, non le proprie virtù, ma i propri peccati. Se Gesù è venuto sulla terra
se si è fatto uomo, se qualcosa brama è soltanto far da salvatore, far da medico, null'altro desidera. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Poi, una volta liberati e perdonati, e tenendo presente l'aiuto dei fratelli, perché la forza del cristiano viene dalla comunità, mettiamoci ad amare concretamente il prossimo, chiunque esso sia. Quello che ci è chiesto, scrive Chiara, è quell'amore vicendevole di servizio, di comprensione, di partecipazione ai dolori, alle ansie, alle gioie dei nostri fratelli, quell'amore che tutto copre, tutto perdona, tipico del cristiano. Infine, dice Papa Francesco, il perdono di Dio è il segno più grande della sua misericordia, un dono che ogni perdonato è chiamato a condividere con ogni fratello e sorella che incontra. Tutti coloro che il Signore ci ha posto accanto, i familiari, gli amici, i colleghi, i parecchiani, tutti sono come noi bisognosi della misericordia di Dio. È bello essere perdonato, ma anche tu, se vuoi essere perdonato, perdona a tua volta, perdona, per essere testimoni del suo perdono che purifica il cuore e trasforma la vita. Shadows they are falling, hear the evening calling. The mountains they call out to me, and the whisper